Se trovassi il suono della tua voce, stasera accompagnerei il coraggio mancante e lo sostituirei all'ansia. Non trovo né la voce né il suono di pace, ma ricordo i tuoi occhi, mi baci di nuovo, scolgo una luce in fondo al niente, ora quel niente è un fuoco, brucia, l'artificio di vita. Grazie a tutti.